Dove sei andata? Mamma mia, iniziamo benissimo, iniziamo. Bra, ciao, né? Le porte? E lei è ancora là. Prego, prego. Quindi. Vado sotto qua. Ok, e sopra. Quello. Quando arrivi scrivi, eh, mi raccomando. Cosa stai facendo lì sotto? Io sto dietro di te a controllare quello che fai. Stai camminando contro il muro. Ah, sei sparito. Oppa. Oh, questi sono i veri giocatori. Porca miseria. I veri giocatori dalla domenica. Oh, fatto. Visto? Ci voleva tanto. Po, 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 po. Aspetta, aspetta, aspetta! Ah, chiappo più così. Oh. Bello questo. Bello, bello. C'era anche un obiettivo molto particolare da fare con le scatole. Ok. Brava. Via. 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 da un braccetto stiamo andando avanti bellissimo scusa scusami il bottone voglio schiacciare e va a tirare il scatto voglio schiacciare i bottoni perché mi piacciono schiacciare i bottoni grazie dimmi Red perché mi hanno il mio papà ok adesso se me lo ricordo aspetta aspetta adesso ci arrivo oppa vai ciao ciao piccolino adesso ti prendo un braccio un momento scusa il secondo che devo prendere il felino vieni nuori vieni 1 2 oppa il vitellino altro che il felino oh ti apposto? osserviamo cosa fa vediamo così facciamo venire il mal di mare con la gente farci lei perché facciamo un vitello in braccio vero? faccia vedere al mondo com'è creativa c'è un uccellino c'è un uccellino dov'è? dove è l'uccellino? vai gioia vai vai a vedere dov'è l'uccellino dai ma come siamo coccoli sempre quando non devi vero? eh? sempre quando ti devi mi vuole bene specialmente quando vuole la pappa quando vuole la pappa lui si è vero è vero? è vero? sì sì questa è una puntata niquila e red è vero? ok boh tornando alle cose qui allora signora strega bravissima vada vada non cincischi lo sposti tanto felino è andato a suo posto di gioco esatto dreamland pure io perfetto sì red ho capito che vuoi attenzioni però no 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 la tavoletta grafica amore no no amore no sì bello sei tu dopo dopo facciamo tutto eh quasi so facciamo tutto fuzie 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 Stavolta vado io Ah, giusto, giusto Sei una strega maldestra, devo dire Oppa Sono arrivata senza dare le braccia Occhio che se cadi poi devi riporti tutto il percorso Sto diventando solo il gazella a fare questo pezzo Ok Guarda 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 Aspetta in cima, eh? adesso pensa che all'inizio non riuscivo neanch'io fai tutto il commolimento delle mani poi ho imparato quando c'è il prossimo checkpoint te lo dico io te lo dico lo stesso se vuoi sentirlo effetto spingi spingi dovrebbe andare cosa c'è amore mio oggi vuole disturbarmi si red si dimmi non è mai dimostrato così tanto affetto in sei anni cosa c'è quella pappa per caso ma vuoi la pupona si io voglio la pappa e non per ti descartare perché sei occupata adesso fai finire sta cosa red un po' ti do le attenzioni che meriti va bene grafai ad aspettare un attimo red non sei invisibile e mi fa cadere scusate se vedete il culetto di red ma ci posso fare ben poco bello lui bello lui si si che bello che sei certo no no la zappa in faccia e no sta succedendo di tutto e qua aiuto si red ha capito che mi vuoi bene oh santissimo mi ha tipo usato l'unghia sulla faccia spero di non avere i segni perché conoscendolo ti rifiuti aspetta allora se red mi fa aspetta se red mi fa andare avanti ti porto direttamente al check point ma dipende dal red quindi ecco eh si proprio adesso andiamo a prendere la pappa un momentino solo bello registrare che bello registrare con te davanti è vero sei invisibile hai ragione almeno potete dire che c'è un gatto affettuoso quanto ha bisogno anche se ultimo intanto sei quasi arrivata ti ho visto comparire nell'angolino quindi immagino che sei quasi arrivata ok forse ah non ho preso male salto mannagio a me non vi morire non vi morire salvataggio che ho visto sai siamo arrivati Benvenuti Della mia casa Spacco tutto qua Qua c'è il vetro Non si vuole spaccare Aspetta aspetta Spaccato Ah lì c'è l'uscita Non l'avevo vista Io esco Salud